Vaca piutanasia, vaca che male hai i pei. Adesso non ti andai a marcar stradello a cambiare i scarpe. Vaca miseria. No, sì, sì, per andare a marcar stradello, se no per andare giù e dire marcar stradello è una roba bella incalina. Ma anche la donna chiede tre. Ma le mie donna, ma risa, sì, stanotte me la regina trazzurro, cremento.